Vi starete senz'altro chiedendo cosa ci faccio con due miraceti, di cui uno a gambe all'aria. Non ve lo state chiedendo? No, perché sapete già che cosa sto per fare. Come promesso, adesso andiamo a vedere nel dettaglio in cosa consiste la famosa modifica al miraceti. Mi raccomando, nei commenti qua sotto postate la vostra idea, il vostro suggerimento per il nome di questo nuovo amplificatore. Non sarà il caso di trovargli un nome nuovo, però dovrà essere un miraceti qualcosa, perché fondamentalmente rimane concettualmente fondamentalmente un miraceti, solamente con gli steroidi, mettiamola così. No, non lo chiamerò miraceti con gli steroidi, vorrei qualcosa di un po' più formale, di più gradevole, qualcosa di più marketing oriented, se non vi spiace, per cui mi affido a voi, magari c'è anche qualcuno del mestiere tra quelli che guardano questi video, quindi potrebbe essere un'idea venire fuori con qualcosa di originale. Se no lo chiameremo Super Miraceti e taglieremo la testa al toro. Però ecco, se volete darmi un'idea, io sono contento. Benissimo. Dicevo, vedremo bene in dettaglio come cambia un miraceti da normale a maxi. Per fare questo mi sono portato un miraceti normale e il miraceti maxi definitivo, in modo che messi uno a fianco all'altro possiamo andare a vedere tutto quello che è stato fatto, perché è stato fatto e quali sono le migliorie che ogni parte che viene modificata apporta al progetto finale. Quindi con estrema delicatezza e con estrema attenzione mettiamo a gambe all'aria anche il nostro maxi. Ed eccoci quei due signori a gambe all'aria. Spero che foste anche voi ansiosi quanto me di vedere le differenze fra una soluzione e l'altra. A parte il fatto che mi sembra evidente a colpo d'occhio la differenza, se non altro per la quantità e la dimensione dei componenti della versione normale rispetto alla versione estesa. Direi che merita un tour guidato per capire che cosa sia stato fatto. Come vi ho accennato, le esperienze fatte con lo sviluppo del Super Titania sono state fondamentali, sì d'accordo, poi superate, ma da lì sono partito, e in particolare dall'alimentazione, che nella versione tradizionale è un onorevolissimo pi greco induttivo e nella versione estesa continua a essere un onorevolissimo pi greco induttivo, ma come è stato fatto con il Super Titania, sono cambiate completamente le proporzioni fra capacità e induttanza nell'alimentazione. Per cui, se nella versione normale avevo capacità relativamente alte e un'induttanza piuttosto bassa, nella versione estesa la situazione, come vi dicevo, si è ribaltata. Cioè le capacità sono state dimezzate, letteralmente, anzi un pelo più che dimezzate, ma l'induttore che fa parte del nostro pi greco è stato leggermente aumentato. Leggermente vuol dire passare da circa 1 Henry a 16 Henry di induttanza. Quindi una quantità di energia immagazzinata nell'induttore è estremamente più grande, a fronte dell'utilizzo di condensatori di valore più piccolo dell'originale, si passa da 220 microfarad a 100 microfarad, che, come abbiamo già discusso per il Super Titania, portano a una serie di vantaggi. Primo vantaggio: si possono usare condensatori a film. Nella versione nuova gli elettrolitici sono diventati dei pregiati condensatori a film. Qual è la differenza? Beh, impedenze estremamente più basse, velocità di scarica estremamente più alte, stabilità in frequenza incomparabile, prestazioni in tutto e per tutto dell'alimentatore estremamente migliori. Non solo alle misure, per carità, con questo sistema il ripple sull'alimentazione dell'alta tensione, cioè il residuo di alternata, no? Il rumore sull'alimentazione, si è dimezzato rispetto all'originale, che ha già dei valori più che buoni peraltro. Siamo nell'ordine delle poche decine di millivolt su un'alimentazione da 350 volt, quindi veramente si parla di nulla. E beh, ecco, in questa configurazione il rumore è dimezzato. E questo va bene, però è un dato che non ci dice tutto. Quello che in realtà ci interessa è la capacità di filtraggio e di reiezione ad alte frequenze che ha questa nuova alimentazione. Questa è la parte importante, cioè questo è quello che giustifica
il dispiego di mezzi finanziari, proprio perché i costi sono ovviamente completamente diversi, per avere un'alimentazione di questo tipo. Sull'alta tensione dello stadio finale spariti completamente gli elettrolitici e implementata un'alimentazione induttiva nel vero senso della parola, cioè con una quantità di energia molto alta immagazzinata negli elementi induttivi, piuttosto che non in quelli capacitivi. La stessa cosa però, lo stesso trattamento, è stato riservato anche all'alimentazione dello stadio driver e di ingresso, dove i due condensatorini elettrolitici sono anche qui stati sostituiti da due condensatori a film, quindi con le stesse caratteristiche dei due grossi dell'alimentazione delle finali. Anche qui i valori sono stati abbassati, le caratteristiche dell'alimentazione sono migliorate e vabbè, chiaramente costi e ingombri, arrivederci, però grazie al cielo questo nuovo chassis della serie Evolution ci permette di far star dentro tutto quello che vogliamo, cosa che purtroppo non era successo per il vecchio Super Titania. A un certo punto avevo dovuto, gioco forza, se volevo far stare tutto, mettere una scatola esterna con l'alimentazione dei filamenti, perché all'interno non ci sarebbe stata. In questo caso, con tutta questa piazza d'armi libera nella versione normale, abbiamo lo spazio necessario per far stare tutto dentro, senza bisogno di cavi esterni, secondo telaio, eccetera, eccetera, che per carità è una cosina molto carina, a me su Super Titania quell'alimentatorino azzurro piaceva da morire, ma la praticità è la praticità, non buttiamola via. Abbiamo parlato di alimentazione dell'alta tensione, benissimo, adesso parliamo di quella questione, direi cruciale, che è l'alimentazione dei filamenti delle valvole. L'alimentazione dei filamenti delle valvole finali del Miraceti tradizionale è tutt'altro che da buttare, perché utilizza un pi greco resistivo per ogni canale, per ogni filamento, e quindi una cosa già molto interessante che non è dato vedere tutti i giorni. Ma, come abbiamo detto, ci siamo imbattuti nelle valvole Elrog, che sono meravigliose, ma hanno questa caratteristica di aver bisogno di una cura particolare nell'alimentazione dei filamenti. Quindi il nostro pi greco poteva non essere sufficiente. Dico poteva non essere perché? Perché in realtà io ho testato l'Elrog con l'alimentazione normale e non ho avuto dei problemi legati all'alimentazione. Però in un caso c'è stato un sospetto, come vi ho già accennato, di un problema di rumorosità che poteva effettivamente essere portato dall'alimentazione. Quando mi si è accesa quella campanella d'allarme, sono tornato al banco da disegno, come si suol dire, che non è più un banco, è un PC, e ho dovuto cercare una soluzione per evitare il presentarsi di quel tipo di problema. In soldoni era necessario avere una tensione di alimentazione dei filamenti assolutamente priva di ogni rumore, di ogni ripple, e contemporaneamente avere un'accensione progressiva del filamento che ne portasse un riscaldamento graduale e evitasse shock termici e shock elettrici a filamento freddo. Allora, tecnicamente non si tratta esattamente di una sfida tecnologica, la faccio lunga, ma perché? Perché purtroppo in questo caso il problema era che l'alimentazione dei filamenti normale è già molto precisa e quindi la tensione in uscita dal trasformatore che alimenta i filamenti delle finali è di circa 5,6 volt. I filamenti funzionano a 5 volt, quindi io avrei avuto a disposizione mezzo volt per gestire la stabilizzazione della tensione. Fatte le misure, non sembrava possibile. Perché? Perché i regolatori di tensione normali si mangiano 2-3 volt per lavorare. Cosa vuol dire? Se io devo uscire con una tensione di 5 volt, vuol dire che in ingresso avrò bisogno almeno di 8 volt per poter funzionare. Altrimenti, quei 3 volt il regolatore se lo mangia. Se io entro con 5 volt e mezzo, in uscita ne avrò 2,5 e mi attacco al tram e le mie valvole non si accendono. E quindi è stata questione di andare a cercare un componente particolare che avesse una tensione di dropout, questa si chiama la tensione differenziale dall'ingresso all'uscita del regolatore, estremamente bassa. Ma lavorare a 1,3 ampere, 1,2 ampere, che è l'assorbimento in corrente dei filamenti, con mezzo volt di dropout non è cosa comune. E quindi, dopo aver scartabellato innumerevoli datasheet, sono riuscito finalmente a trovare un accidenti di regolatore
che mi permettesse effettivamente di lavorare come volevo io, cioè con una stabilizzazione ottimale, con solo 0,4 volt di differenziale fra ingresso e uscita. È stato un parto trovarlo, ma il risultato ce l'ho in mano. Questo è il circuitino d'alimentazione del filamento delle finali che va a sostituire questa resistenza nel progetto originale. Vedete, viene collegato tramite due fili al posto della resistenza. Già che c'ero a bordo del mio circuitino ho anche messo dei condensatori di filtraggio un po' più robusti di quelli standard, che rimangono al loro posto perché comunque il loro mestiere lo fanno, ma vengono coadiuvati da capacità aggiuntive. Non sto a dirvi che questo tipo di regolatori sono estremamente critici, proni ad auto-oscillare, hanno problemi di layout, bisogna fare attenzione a mille cose, all'impedenza del circuito, di feedback, eccetera, eccetera. Insomma, fatto sta che ci è voluto una settimanotta perché questo coso funzionasse correttamente, ma alla fine ci siamo arrivati. Questo circuito farà parte della modifica ufficiale. Quelli che avevano già fatto le modifiche al Miraceti, tra virgolette, non ufficiali perché non ancora definitive, lo hanno comunque ricevuto e sono a posto, possono dormire sonni tranquilli, ma nel nuovo ci saranno questi circuiti, ce ne saranno due, vedete, uno per canale, uno per ogni valvola, che permettono appunto il riscaldamento progressivo del filamento e poi una stabilizzazione, direi assoluta, della tensione di accensione. L'utilizzo di questo circuito porta a un aumento dell'aspettativa di vita della valvola perché l'evitare shock termici e shock elettrici al filamento è cosa buona non solo per le Elrog col filamento inustenotoriato, ma anche per le valvole a ossidi che comunque, pur essendo ampiamente molto meno sensibili a queste cose, insomma gradiscono lo stesso, per cui questa modifica, se volete equipaggiarla con le Elrog, ve lo consiglio, è assolutamente la morte sua, ma se ci volete mettere una KR, ok, è ok lo stesso, non va bene uguale, ma va comunque molto bene, è semplicemente un'altra cosa. L'approccio KR con filamento ossidi è un approccio nella tradizione del suono 300B, l'approccio Elrog è un altro mondo, la 300B Elrog è compatibile elettricamente con una 300B, ma fisicamente è un'altra valvola, cioè è una piccola 845 con tutto quello che ne consegue. Quindi viva lo stabilizzatore e chi lo ha inventato, insomma, perché questo particolare integratino ha risolto un grosso problema in maniera estremamente elegante. L'alternativa sarebbe stata ridisegnare completamente il circuito di alimentazione delle finali e in questo caso quasi certamente finire con un alimentatore esterno come con il Super Titania, cosa che francamente avrei voluto evitare. Ma veniamo, il circuito vero e proprio, cioè l'amplificatore. Adesso abbiamo parlato di tutti i circuiti accessori. La scheda di amplificazione, vedete, è sempre la stessa, non cambia, è pur sempre un Miraceti in fondo, no? Quindi trasformatori, alimentazione e uscita sono gli stessi, la scheda è la stessa. Il circuito cambia un po'. Perché? Beh, per prima cosa, vedete, questo filino bianco, che finisce qui sulla scheda, è il filino che porta una leggerissima controreazione ingresso-uscita nella versione tradizionale. Nella versione modificata non c'è più neanche questa leggerissima controreazione e vi assicuro che la differenza già da così è abbastanza notevole. Questo ha comportato naturalmente la modifica dello stadio di ingresso del circuito, proprio sono stati necessari degli aggiustamenti ai valori, delle messe a punto diverse, ma niente di impossibile, insomma, cose che si fanno. Quello che è cambiato già nel primo stadio è il condensatore catodico, vedete questi due qua, 1, 2 che diventano questi due, i due pur ottimi Nikon Gold, condensatorini elettrolitici di buona qualità, decisamente di buona qualità, diventano due Panasonic con dielettrico polimerico. Oscon, chiamateli come volete, insomma comunque si tratta di oggetti con caratteristiche elettriche e devo dire anche soniche decisamente superiori. In termini di dinamica di risposta ai transienti cambiano letteralmente la vita. Qual è il problema? Perché nessuno li usa? Beh, perché costano un botto, semplicemente come al solito, per cui
Bisogna sempre fare i conti col portafoglio. Lo stesso tipo di condensatore è stato usato anche per il secondo stadio sul casodo, eccolo qui, 1 e 2. Per quanto riguarda i condensatori d'accoppiamento, nella versione originale sono questi 6 Miflex a film metallico che, l'abbiamo già ripetuto tante volte, sono dei condensatori assolutamente decenti, assolutamente adatti al progetto originale. Però, come vi dicevo, nella versione Ultra, tanto per cambiare il suffisso un'altra volta, la ricerca era un pochino più approfondita, cioè non solo volevo delle prestazioni superiori alla versione originale, ma volevo arrivare a un equilibrio timbrico generale decisamente più ricercato. Per cui su questi accoppiamenti ne ho provate di tutti i colori. La prima scelta è stata quella di partire dai carta metallizzata che ho usato sul Super Titania. Devo dire, con mia iniziale sorpresa, dopo che ci ho pensato un attimo, in realtà poi la sorpresa è sparita, ma quei condensatori non si dimostravano assolutamente adatti a questo circuito. Il suono che veniva fuori non era quello che volevo che fosse, non c'era quell'equilibrio, non c'era quel comportamento che volevo trovare io. E da lì si è scatenato l'inferno, perché ho provato tutta una serie di condensatori, diversi materiali, sempre film metallico. Volevo evitare di andare a finire su cose troppo chic. Sapete che io non amo alla follia quell'approccio, per carità. Non dico che certi condensatori non vadano bene, dico solo che, ecco. E alla fine la scelta, forse più ovvia, ma in realtà le cose che hai sotto il naso sono sempre le ultime a cui pensi, e anzi devo dire è stata forse l'ultima spiaggia, nel senso che dopo aver provato tutta una serie di soluzioni ho detto ma perché non proviamo anche i cari classici Orange Drops, che tutto sommato alla fine hanno una timbrica che dice sempre la sua. Con mio grande stupore alla fine siamo andati a finire sugli Orange Drops. Non esattamente l'ultima novità in fatto di condensatori, ma devo dire in questo caso hanno reso un contributo all'equilibrio generale veramente notevole, con una bellissima gamma media e che dire, a volte la cosa più ovvia è quella che si prende in considerazione per ultima. E a proposito di cose prese in considerazione per ultima, l'ultimo componente importante che è stato cambiato rispetto all'originale, ed è stato cambiato un bel po', è il condensatore di catodo delle finali. Nel progetto originale si tratta di questi due componenti, 1 e 2, nella versione extra si tratta di questi due componenti. Notate qualche differenza? Giusto un po'. Perché sono arrivato a dei salsicciotti e dei barilotti di queste dimensioni? Anche qui la strada è stata lunga. La prima scelta è stata quella di utilizzare anche qui la componentistica del Super Titania, no? Banalmente, squadra che vince non si cambia. No, in realtà è perché da qualche parte bisogna pure iniziare. Però vi ricordate quando vi ho raccontato che in circuiti come questi, quando cambiate un componente, cambia l'equilibrio di tutto il circuito e va ricomposto tutto da capo? Ebbene, questo è quello che è successo. Andando ad ottimizzare i condensatori d'accoppiamento, alla fine sono saltati fuori i limiti del resto, nel senso che quello che poteva andare bene in una configurazione, migliorando uno stadio, si rivela poi essere il collo di bottiglia. E quindi si è rinnovato il giro di valzer dei condensatori catodici, dove ho provato anche qui un po' di tutto. Tanto per essere chiari, il condensatore catodico utilizzato per il Titania, in una configurazione con valvole tradizionali, fra virgolette, non dava assolutamente segni di insufficienza, anzi, dava il risultato assolutamente sperato. Il problema è saltato fuori quando ho fatto le prove con le valvole Elrog. Le fetenti hanno delle capacità dinamiche di articolazione del basso che non hanno niente a che vedere con quella di una 300p tradizionale. Come vi dico spesso, sono delle piccole 845, quindi tutt'altra dinamica, tutt'altra risoluzione. E difatti, quando le ho montate sono saltati fuori i limiti del condensatore di catodo, del loro condensatore di catodo. La prima scelta è stata quella di provare a usare degli elettrolitici con dielettrico polimerico
come quelli usati negli stadi di segnale, e il risultato è stato assolutamente deplorevole. Onestamente non so se fosse quel particolare tipo di condensatore, perché quelli del tipo usato per il circuito di segnale, per il circuito di potenza non va bene, per questioni di tensione, di capacità, eccetera. Ecco, non so se si trattasse del tipo di componente che non era uguale, o forse proprio del tipo di tecnologia che con correnti troppo alte mostra i suoi limiti, ma suonavano veramente male in questo caso. E quindi gira che ti rigira, alla fine ho dovuto mettermi una mano sul cuore e dire abbiamo fatto 30, facciamo 31. E quindi sul catodo delle finali proviamo a usare dei condensatori a film metallico e non più degli elettrolitici, per quanto di prestazioni estremamente alte. E beh, è stato un po' l'uovo di Colombo, la quadratura del cerchio e tutto quello che volete, perché effettivamente, al di là del fatto che questi condensatori sono enormi, quindi stanno dentro al pelo nello chassis grande e costano un botto, sono stati quelli che hanno dato veramente la finitura finale al suono di questa macchina, tirando fuori quella velocità, quella raffinatezza e soprattutto quella gamma bassa che stavo cercando. Perché la stavo cercando? Perché sapevo che queste valvole la potevano dare. Come vi dicevo, io come riferimento per l'ascolto di questo oggetto ho usato il 1845, cioè non è stato un ascolto a salire rispetto al Miraceti normale, ma è stato un ascolto a paragone con un riferimento di livello ancora più alto. Perché? Perché sapevo che da quell'altro amplificatore stava uscendo il meglio delle valvole. E da questa parte, senza andare a impegnare delle risorse di quel tipo, volevo che il suono andasse nettamente in quella direzione. Per cui dinamica, raffinatezza, articolazione, gamma media che ti lascia sbigottito, e tutto ciò che ne consegue, volevo che fossero paragonabili al 1845. Non so se avete presente quello in 3 telai con le alimentazioni esterne, eccetera. Ecco, volevo una cosa del genere a partire da un Miraceti. Sapevo che sarebbe stato possibile, non sapevo che sarebbe stato così difficile. Pensavo che ci sarei arrivato un pochino più in scioltezza, senza diventare matto per delle giornate a farmi bollire le orecchie ad ascoltare condensatori. Ecco, perché veramente la componentistica in questo progetto ha avuto un peso enorme che io per primo non mi aspettavo, ma devo dire è stato un tour de force arrivare alla scelta dei componenti finali, perché le versioni modificate che sapete avevo già fatto per alcuni clienti erano tutte diverse una dall'altra. Per carità, concettualmente gli interventi sono gli stessi, però ho usato altri componenti, per cui diversi equilibri, diverse messe a punto, ognuna faceva un po' storia a sé. In questo caso si trattava di raccogliere tutto e mettere insieme e proporre un pacchetto definitivo che potesse arrivare a determinati livelli. Ebbene, ci siamo arrivati con fatica, ma ci siamo arrivati e questo è il risultato. Questo è quello che diventa il Miraceti a partire dal Miraceti normale, in pratica tutta un'altra cosa. Vi ho già accennato i costi. Il costo della modifica, chiaramente escluse le valvole, quelle scegliete voi, quelle che potete mettere, è di 2.000 euro e comprende tutto quello che vedete. Mi mandate l'amplificatore, mi mandate 2.000 euro e io ve lo rispedisco così, ok? La scelta delle valvole. Beh, allora, non è un mistero che questo setup nasce per le valvole Elrog, per cui su questo amplificatore ci potete tranquillamente montare le Elrog al molibdeno e stragodervele, perché comunque questo setup è in grado di farvi sentire ampiamente ed evidentemente anche la differenza di qualità fra una R300B e una 300B molibdeno, quindi tanta roba, vi assicuro, tanta roba. Nessuno vieta assolutamente che su questo amplificatore voi montiate altre valvole. Beh, fare 2.000 euro di modifica per tenere sulle valvole cinesi mi sembra una stupidaggine, francamente, no? Però se volete mettere su una KR perché siete legati
al suono un pochino più pastoso, un pochino più eufonico della 300B tradizionale e lo volete a livelli più alti possibile, non è assolutamente proibito, anzi viene fuori una roba molto molto bella. Oltretutto, la maggiore silenziosità delle alimentazioni si fa sentire tantissimo, quindi andare a cesellare il risultato con valvole belle quanto volete è assolutamente consigliabile. Stiamo parlando di un amplificatore che completo, cioè comprendendo titania base, modifica, valvole di potenza, valvole di segnale, può andare a costare nell'ordine dei 6.500, 7.000, 8.000 euro in totale, se pensiamo a una configurazione con le KR, con le 300B molibdeno, con le 300B Elrog normali, contando sempre un ottimo set anche di valvole driver NOS. Quindi giustamente mi aspetto grandi cose e devo dire che con l'esperienza di ascolto di tanti apparecchi di questo tipo mi sento veramente di dirvi che 8.000 euro spesi nella configurazione massima di questo sistema, quindi con valvole di ingresso NOS, modifica e valvole di potenza 300B a molibdeno, sono 8.000 euro spesi estremamente bene e nell'economia del progetto completo vi sembrerà una bestemmia, ma si tratta di un amplificatore estremamente economico. Ci metto la faccia nel dirvelo perché è sulla fiducia. Però, come dico sempre agli scettici che vengono a visitarmi in saletta, portate qui il vostro, sentite la differenza. Poi ditemelo voi, non voglio essere io a dirvelo. Sì, magari c'è un po' di strada da fare per venire qui a Biella a sentirlo. Sappiamo benissimo che chi ha voglia di farsi un giro se lo fa e questa potrebbe essere una buona occasione per farlo. L'idea, ma ve lo confermerò perché sono tempi di organizzazione molto stretti, è di fare una pre-presentazione, un pre-lancio prima delle ferie, quindi magari nella prima settimana d'agosto, nella showroom di Milano, per poter sentire Miraceti normale, Miraceti Ultra Super Fanta Mega, e se volete venire con un vostro amplificatore possiamo anche fare confronti con quello. Il sistema per l'ascolto sarà quello come si deve, quindi ci sarà un DAC1 come sorgente, ci saranno penso le CX8 da pavimento come diffusori per l'ascolto e avremo tutto il tempo a disposizione per chiacchierare e discutere di queste cose. Vi farò sapere a riguardo se riesco a fare questo pre-lancio magari un sabato pomeriggio, condizionatori accesi garantiti, roba fresca da bere sempre presente. Vi farò sapere, siate presenti all'appello e magari in quell'occasione riusciremo anche a annunciare ufficialmente il nuovo nome dell'amplificatore. Nel frattempo io sono a vostra disposizione, commentate il video, mettete un like, condividete eccetera. Se avete bisogno di me sapete come contattarmi tramite il sito, lo potete fare, c'è la mail, c'è tutto quello che serve. Potete anche commentare qua sotto, magari non sono velocissimo a rispondere ai commenti, ai quesiti che mi ponete sotto ai video, ma ci arrivo a costo magari di fare 2 ore di live fiume per rispondere a tutte le domande che si sono accumulate, ma cerco comunque di esserci e di essere presente nel limite dei tempi che tutti gli altri impegni mi lasciano. Con questo vi saluto, spero di vedervi presto, spero di darvi notizie estremamente a breve termine e vediamo un po' che cosa succede. Al prossimo video.